Ora! Usa le braccia! Devi partire tu, primo, primo tu, dai ancora, parti tu, dai, dai, dai ancora, non aspettarlo. Dai, non aspettarlo, gira. Dai, entra tu, dai! Dai, bravo! Dai, dai, pugni! Dai, che è finita, un minuto, alza il ritmo! Dai, sto, dai, quasi, come va! Bravo, prendo! Dai, bravo! Bravo, prendo! Come va! Costa, Costa, Costa! Costa, Costa! Costa, Costa, Costa! Costa! Dai, amor! Dai Amore! Dai Costa! Dai Costa!